La ciacola di oggi prende spunto dagli ultimi turisti che sono passati qui da noi nei giorni scorsi ed erano cicloturisti. Perché vi voglio parlare dei cicloturisti? Allora, voi sapete che le nostre ciacole in realtà diventano un motivo per parlare del nostro territorio. Oggi vi voglio parlare del comune di Trecenta, che varrebbe veramente una giornata adesso dedicata, in particolare per la figura emblematica che a Trecenta ha motivato anche la presenza di un particolare monumento. Se voi arrivate infatti nel comune di Trecenta troverete un monumento intitolato alla figura di Luigi Masetti, il primo cicloturista della storia. Infatti è stato definito il pioniere che pedalò sul mondo. Pensate che si narra che abbia percorso la Milano-Chicago in bicicletta ed è per noi motivo di spunto, ma diventa motivo di spunto anche per quei turisti che decidono di arrivare in Polesine con la propria bicicletta, che potranno anche fare tappa nei piccoli paesi caratteristici della nostra provincia e potranno anche fare tappa qua a Valgrande, dove potranno trovare spunti per delle piccole escursioni e potranno trovare anche il modo per rifocillarsi con gli spuntini che noi prepariamo. Potranno anche fare qualche ciacola in compagnia e abbandonarsi ai sfuressi che noi qui a Valgrande prepariamo, come lo sfuresso di oggi che è rappresentato dal frutto di stagione. Buona ciacola e buon sfurisso a tutti!